Buonasera! No, è lì, è lì, è lì. Sergio. Buonasera! Devo fare una presentazione speciale. Sì. È lombardo? No! È veneto? No! È umbro? No! No! Che No! Quando dico romano, vuol dire sì. È romano? E invece no! Come no? E invece no, perché si chiama Pippo Romano. Appunto. Ma non è romano, lo capirete da soli da dove arriva Pippo Romano! E siccome non l'abbiamo visto, andiamo a vedercelo Andiamo lì. solo a vedere anche noi. Ce Vai. lo guardiamo anche noi. Buonasera! Volevo fare l'artista quando era ancora un pensierino nella testa di mio padre. Sognavo di diventare come a Fiorello col codino e sono diventato uno spermatozoo piccolino. Col codino facevamo il karaoke, no il karaoke, cantavamo 2 canzoni, andavo a 100 all'ora per trovare la bimba mia, ma non funzionava, poi cantavamo 1 su 1000 e ce la fa, e ce l'ho fatta. Nabbi, in some van in the world. Non era tanto bello come l'aspettativa, mia zia Rosalia fa, Mizza che fa battezziamola a Lourdes, fatti i cazzi tuoi. Mi battezzarono a Lourdes, ma non cambio nulla. Mia mamma delusa dalla mia inaspettata bellezza comprò gli omogenizzati. Quelli che ti fanno diventare alto, bello, biondo, tipo... Adesso una scelta davanti, ragazzi. Vabbè, alto, bello, biondo. Quelli con lo sconto paghi 2, prendi 18. Stavo morendo avvelenato 1 mese e mezzo. Tornò all'alimentazione naturale, cozze, salamino, calabrese e vino fatto in casa coi piedi che sapeva di gorgonzola. Un'infanzia tremenda. Dico papà, ma perché non mi compri il ciuccio della chicca per addormentarmi meglio la notte? Quella l'ha comprato il ciuccio, ma ragliava, non riusciva a chiudere occhio tutta la notte, ma... E come tutti i bambini toccavo quello che mi capitava sotto mano, toccavo lì, no cacca, no cacca, no mamma, che posto di merda che sono nato. Io ho un'infanzia brutta, figuratevi che... Non so, mia mamma per farmi addormentare mi cantava la ninna nanna. In Sicilia come la canta la ninna nanna? Dormi, figlio, come cazzo faccio a dormire se tu gridi così? Canta piano. Dormi, figlio, dormi. Mi sbatteva la testa al muro, o dormivo o svenivo. Dormi fino a domattino, se no venito torrino. Mamma, mizzica, quello mi scioglie nell'acido, mamma. C'è un'infanzia... Un'infanzia brutta. Figuratevi che mia mamma non usava i pannolini Lines, usava gli assorbenti di mia sorella che aveva 12 anni. Con le A. Io non cadevo dal seggiolone, planavo. E vabbè, andiamo avanti con... Diciamo che l'infanzia non è stata bella a scuola, ero più grandino, ero così ignorante che... Scuola non è che ne volessi, l'ho beccato il congiuntivo, sì. Ne volessi tanto che persino figurato che la prima comunione me l'hanno fatta ripetere 3 volte. La scuola, la cresima l'ho fatta serale. A 18 anni, disoccupato, in Meridione non c'era lavoro, mi sono inventato un lavoro. Ho aperto una radio, libera, e libertà provvisoria. Radio Lupara. Radio Lupara. La radio che spara musica 24 ore su 24 a onde mozze. Dall'ultimo 45 giri dei ricchi non più poveri, mamma santissima. Mamma santissima, mamma santissima, mamma santissima, mamma santissima. L'ora esatta offerta gentilmente da onoranze funebri fratelli Buscetta Palermo. È la tua ora. Facevamo dei programmi tipo la Rai, tipo Chi l'ha visto, Cufu, non telefonava nessuno. Abbiamo fatto il festival di Santa Rosalia, allora c'hanno a Sanremo, non abbiamo Santa Rosalia. Abbiamo fatto l'accoppiamento con gli stranieri. Cantava Toto Ficutidio, cugino Toto Cutugno, in inglese prima e poi in lingua. Flower, flower, it's flower forever. Where are today
Vuole fare, che voce che tengo stasera. Vuole fare, che tradotto sarebbe sciuri, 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 tutto. Ma la canzone che andava più in voga dopo il bollettino meteorologico, sull'autostrada Palermo-Catania-Raffe, che fa di vento, ma no, di Mitramontana. Scomparsi registrati nella notte, Palermo -1, Catania -2, Gela non pervenuta. Ma il pezzo che andava più forte era la storia di un cannolo siciliano, anche la nostra radio telenovelas. Però ho bisogno della vostra collaborazione, praticamente ci dividiamo il pubblico, che è già diviso, l'hanno preparato apposta, in 2 parti. Se mi potete aiutare Franco e Sergio. Siamo pronti. Dimmi. Ok, ho bisogno che il pubblico mi faccia, siccome lo spettacolo la canzone è interattiva, Sì. la canzone parla di un cannolo siciliano, ho bisogno che voi mi curate le 2 parti di pubblico, una parte che mi faccia il tiramisù e una parte il profiterol. Allora, chi sceglie questa è la parte del tiramisù. Questa? Qualcuno, a chi piace il tiramisù? A tutti? No, no, piace piace il profiterol? A chi piace il A profiterol? quel facciottone lì, guarda. A chi piace il profiterol? No? Nessuno? Nessuno? Allora questo è? Questa è la parte del tiramisù, perfetto. Qui siamo sul profiterol allora. Profiterol di qua. Ok, che è buono. A qualcuno piace il tiramisù di qua? Venga, vai di là. Signor. Vai di là. Poi. Vai di là. Cambia fila, vai. Vai di là. Ormai l'hai detto, cambia fila, dai. No. Niente, vabbè. Allora. Allora, pronti? Ci siamo? Ci siamo. Gli facciamo sentire come prima il ritornello. Sì, ok? sì. Allora, prendete mi minore. Prendete un mi minore. Chi l'ha preso di mi minore? Sbattetelo. Vabbè. Mi minore. Mi minore. E allora su tirami su. Ah, è qui. Su tirami su. profiterol. Vai di là, ho che sei, capito. tu sei il profiterol, vai di là. Ma a me piace più il tiramisù. No, tu sei pieno di ne hai profiterolato troppo. Allora ne approfitterò con Vai. loro. Sì. Ah. Allora, cominciamo la storia. Vai. Ricordatevi poi, man mano la facciamo. Noi Ok. qui. Dessert o non dessert? Questo è il profiterol. Per dargli un tocco di intellettualità, non aveva. Questa è la storia di un cannolo siciliano che per lavoro lui si trasferì a Milano. Lasciò alla fidanzata una bella cassata, lei pregò Sant'Onore, fallo tornare da me. Ma il cannolo ormai deciso voleva cambiare vita, se non parto muoio, e partì col suo vassoio. La cassata pianse quel giorno alla stazione, ma lui partì sereno senza esitazione. La mamma, una vecchietta magra come una bistecca, era fragrante, buona, dolce, era una pasta secca. Gli disse: figlio bello, tu sei un bel torrone, non deve andare molle come un panettone. E allora su tirami su, vai, su tirami su. Profiterol. Mizzica, quelle vi fregano. No, non è venuto bene. Rifacciamo perché rifacciamo. Vai, non sento vai. la partecipazione. Vai. Cioè, E allora su tirami su. Su tirami su. Profiterol. Vabbè, va già bene, va già bene. Ok. Vai, seconda strofa. Seconda strofa. Profiterol. Torna a casa, Alessio. Alessio. Dai. Milano con la nebbia agli occhi del cannolo lo rendeva triste in quel vicolo tutto solo. Poi trovò lavoro in una pasticceria vicino Piazza Duomo, laggiù in una via. Passarono degli anni, i giorni sono svaniti, il sigolo si innamorò di una torta coi canditi. Lei era con la panna, diciamo un po' montata. Lui prese una cotta, anzi una ricotta, una sbandata. Si amarono felici quanti baci nella farina, dopo 9 impasti nacque una cassatina. La vita là a Milano al sicuro nostrano gli stava già cambiando le radici piano piano. Il cannolo alla ricotta ormai era un bel padano, crosta dura come Bossi, crema verde, niente di siciliano. Poi si trasferì a Bolzano con la torta e cassatina, suo babà gli disse: strudel, tornate a Messina, sta cassata aspetta te. E allora su tirami su, su tirami su. Profiterò. La rifacciamo. E allora Tutti insieme, vai insieme. Su tirami su. C'è qualcuno? Su insieme. tirami su. Profiterò. Passarono Terza strofa. terza strofa. Terza strofa. No, perché io... Sì. Passarono altri 7 anni. A fare su tirami su. E la torta si è invaghita, perché aveva la mente contorta, questa la dico. Vabbè.
Si è innamorato di un francese, un croissant, pieno pieno di marmellata. Così lasciò il cannolo e la piccola cassatina, si faceva chiamare Suzette. Suzette la parigina. Al cannolo coi canditi gli spuntarono i cornetti. Alla crema, anche se era un po' padano, meringa all'onore siciliano. La raggiunse a Parigi, la trovò in un boulevard. Gli sparò con un calibro 7. Fa schifo sto calibro, vabbè. Gli sparò col calibro 7, tutti assieme, boom! Ok, gli sparò col calibro 7, boom! E gli disse, crepe, Suzette! E allora su, insieme, su, tirami su, tirami su, profiterò e allora su, tirami su, tirami su, profiterò. Pippo Romano! Larga la sfoglia, parola mia, finisce la storia in pasticceria. Pippo Romano! Pippo Romano!